Ma oggi ha tu tagliato mai lo castello? Che tu risolanto? E immaginare la vita come era prima. State a sentire questa storia. Al di là della riva c'era un castello dove un tempo principi e principesse ballavano fino a notte fonda e ammiravano il luccichio delle stelle, la luna riflessa sul mare, una poesia. Si conta che la regina Bianca di Navarra si rifugiò in questo castello perché voleva sfuggire alle insidie del vecchio ribelle Bernardo Cabrera, che voleva a tutti i costi maritare Silla, ma Idra non voleva e allora fuggì e si nascose nel castello. Chiudere gli occhi per vedere qualcosa di straordinario e con un po' di fantasia volare via. Il nostro territorio di Santa Flavia si sviluppa a ridosso delle pendici che appartennero un tempo ai Fenici. Qui troviamo molte ville antiche risalenti al XVIII secolo, residenza estiva di molte famiglie benestanti. Questo territorio, molti di noi non lo sanno, era dedito all'agricoltura, oltre alla pesca e altre tradizioni. La vera sicilianità noi la ritroviamo qui, in mezzo alla gente, con usi e abitudini propri di questa zona. Ogni personaggio che si incontra per le vie del borgo ha una sua storia, tutto è pittoresco. Le grida dei pescatori, quelli che sono al mercato, gli schiamazzi dei bambini per strada. Tutto questo è la vita semplice, la nostra vita. Anche lo storico Tucidide descrisse questa zona evidenziandone la vocazione marinara, la salubrità dell'aria e la fertilità dei terreni. Qui, dove il tempo pare si sia fermato e le stagioni stentano a trascorrere, qui, dove gli odori degli aranceti e le zoghere fiorite fanno da cornice a questa grande opera, qui, dove i problemi non mancano mai e noi non li facciamo mancare. Se sapessimo quanto vale sta terra, se ci dessimo un valore, antica che assai, allora sì che questo sarebbe un mondo diverso. Ma intanto il villaggio si sveglia, si sentono i motori dei pescherecci e le urla dei pescatori. Il mare luccica con il suo verde splendore e le grida dei gabbiani ci fanno compagnia all'alba. Vedete quante belle storie ci appartengono. E co voleva dire che una regina stava a cacca in faccia, una regina che alle prime luci dell'alba poteva ammirare il panorama più bello del mondo. Penso proprio che il fascino di queste zone sia ancora tutto da scoprire e con tutti i suoi problemi annessi resta sempre un bel mondo, il nostro piccolo mondo. Tra i ricordi, stamattina ho trovato una vecchia foto. Parlando di questi personaggi del paese, ho trovato una foto di pescatori. Praticamente il pescatore messo nel davanzale della sua casa con tutta la famiglia e tutto il nucleo familiare insieme. Infatti anticamente soleva riunirsi a fine giornata a casa dei genitori, perché andavano a trovare i genitori. Era usanza tipica che i figli, prima di andare a casa dalle mogli, dovevano passare alla casa dei genitori. Quelli più anziani ci dovevano andare. Nei periodi estivi si sedevano sul davanzale con sedie impagliate e si chiacchierava del più e del meno. Si parlava rivaira la pignata che conosceva solo Carmenava. Si diceva così, ricordate? Il detto voleva dire che i guai della casa li conosce soltanto chi ci vive dentro e chi li gestisce. Sedevano uno di fronte all'altro i grandi, mentre i piccolini giocavano per strada, non preoccupandosi se qualche macchina potesse investirli. Storie, cioè a quei tempi, in queste storie, le macchine non esistevano, ce ne poteva essere una sola, che scantucciera. Si discuteva della roba del mare, del tempo e poi c'era quello più bravo, sempre, che raccontava le vecchie storie e attirava attorno a sé i bambini e ci contava vecchie storie, tipo Menanno Angelo, raccontava le storie di guerra, di Beate Paole e poi c'erano i pescatori che raccontavano le storie di mare, le storie di vita. Conoscevano tutte le poesie a memoria, i picciriddi sapevano insegnare a memoria tutte le poesie. Ci siamo, ora non ricordano più, tutti gli anziani sanno tutte le poesie e si ricordavano pure che succedeva che la testa sventata.
Si guardavano negli occhi queste persone e parlavano con il cuore. Non dimentichiamo poi Aromenica. Che succedeva a Aromenica? Quindi a parte che si vedevano tutti sul davanzale, Aromenica vi parlo della tannura, per i più affezionati a tannuriedda, considerato dal siculo un oggetto sacro per il culto del cibo. Sabaddeo non ce l'avevi nel corredo matrimoniale. Si tratta di un fornello a carbone piccolo, barbecue, oggi chiamato così, realizzato sempre in ferro, spesso accompagnato dalla rariglia, la griglia. Il nome probabilmente deriva dall'arabo tannur. Si tratta, praticamente la rariglia tutti ce l'abbiamo, ormai la conosciamo tutti, ci siamo. Ma perché vi stai dicendo questa cosa rariglia, la tannura? Nella piazzetta di Lannari dovete sapere che tanto tempo fa, prima di stare male cose, ogni mattina di domenica c'era la fila. Che per a dire la fila? Diciamo noi già la cura e che era lunga. Dovete sapere che dalle mie parti, i Lannari, quando uno arrusteva o arruste, la voce italiana e mangiano. Insomma, se uno adduma, scendono i vicini e portano i loro callozzi di salsiccia, carne impanata, spetine, non manca niente, il ben di Dio. Ma chi fa così, mi fa rustere? Sono solo 6 carrozze di salsiccia e qualche fettina di carne maiale, carne varie. Risponde l'amico, cacetto, mettete a turno. Arriva pure la zia Peppina con la carne panata. Usciavoro si espande per la via, la fila continua. Vossia gradisce un carrozzo di salsiccia, un pezzuto. No, la ringrazio, se no senza pane, la salsiccia me faccio. Arcano mistero. Tutti insieme nel quartiere ad aspettare. Le chiacchiere e le voci si odono e pian pianino si disperdono, poi tutto insieme silenzio. Ognuno torna a casa sua con un po' di carne, qualche callozzo e un po' di vita. Mi manca tutto questo. E tire tappete sono parole che do vento. Mi susì una mattina e mi passarono per la testa tante parole antiche. Vi ricordate lo motto antico, l'ultima vara di San Domenico? Che voleva dire? Dovete sapere che durante la processione del festino di Palermo, l'ultima vara, in ordine gerarchico tra i fercoli, era chi di San Domenico, proprio San Domenico. Era cosa assai conosciuta che si tradusse in proverbio per indicare quelle persone che non arrivano mai puntuali e che quando finalmente arrivano si esclama con ironia: «Mi, e chi si l'ultima vara di San Domenico?» E chi c'è uno? L'avocio proverbio qual è? L'avocio è un modo di dire nostrano che ricorderete tutti, virsille e lasciaco, che bene a dire, ve lo spiego. Si racconta, e voi già sapete, che in Sicilia, ai tempi antichi, c'era la possibilità di osservare le liti frequenti che scoppiavano nei vari quartieri dai balconi e nei nostri, a voglia. L'asciaco era il terrazzo da dove osservare senza esserne coinvolti e quindi che significato ha questa cosa? Si dice così per indicare quelle persone che assistono indifferenti a qualcosa senza prendere una posizione, insomma se fanno i fatti sua. A due punto savirini l'asciaco, ecco svelato l'arcano mistero. Altra parola chiave e modo di dire che oggi usiamo è beato l'uocchio che vira a Pasqua. Un detto molto comune nelle nostre zone, ma quanti di voi lo conoscevano? Un bel po', io penso. A questo detto possiamo dare 2 o più interpretazioni. Il principale significato, quello evidente, è che tanto tempo fa beati erano coloro che arrivavano felici e vivi alla nuova Pasqua. Sicuramente questo detto nacque in un periodo di guerra ed epidemia. I detti nascono dalla bocca della gente e chissà, magari la vita era sempre in preda agli stenti e alle sofferenze. È un detto che possiamo usare anche adesso con tutta questa pandemia. Altra interpretazione potrebbe essere beato colui che vede Pasqua, ossia che vede una donna desiderata e finalmente la incontra all'improvviso e pronuncia questa frase. O di qualcuno che incontra un vecchio amico che non vedeva da tempo. Il nostro gergo siciliano è ricco, è bello, ci siamo, e ogni elemento della lingua ha una sua storia, ha un significato.
di popoli, ne vengono assai nelle nostre zone, soprattutto in Palermo, assai gli arabi, e noi siamo arabi anche nelle usanze. Un altro detto di matrice araba è il detto shatire e mage e bogliurire, pronunciato spesso per volere indicare un fatto incredibile, inverosimile. Quante volte vediamo le donne, soprattutto con le mani al volto, pronunciare questo detto, segno di meraviglia o anche di paura addirittura. La subordinata, quella che viene dopo, vogliurire, che accompagna la frase principale shatire e magi, viene appunto utilizzata solo per accrescere questo stupore, un piccolo appunto per riflettere insieme. Nelle tradizioni e nei modi di dire, noi siciliani siamo un po' teatrali, spesso per dire una cosa o per mandare un messaggio siamo la cosiddetta allusione, cioè noi diciamo una cosa per farne capire un'altra. E per finire la domanda da $2 milioni. Un'amica mi fece questa domanda, state a sentire. Anna, senti, mia madre vuole sapere che cosa significa uovo sciuruso. Dite la verità, anche voi non ci dormivate la notte. Sforzando, dovete capire per chi si riceva. Nel passato dovete sapere che la cucina siciliana, povera come la terra che l'ha generata, faceva uso di prodotti poco costosi. Fra questi prodotti c'erano l'uova. Le ricette erano veramente gustose, così anche i ricchi pugliesi cominciarono a mangiarle. Così, ritornando all'uovo sciuruso, che significa? Uovo sciuruso significa uovo tenero come la cera, da ceroso, forma singolare che viene dal latino cerosus, ossia costituito da cera. Anche questa una similitudine. L'uovo è così tenero, cucinato a metà cottura, che nell'aprirlo l'albume sembra cera squagliata. Veniva messo nell'acqua calda senza che arrivasse a diventare duro. Oggi si chiama anche uovo alla coque, dal francese. Una variante di questo uovo sciuruso è l'uovo sciuruso con vecchietto, cioè l'ombelico che si ottiene facendo un piccolo foro nel guscio. Da esso, al momento dell'ebollizione, esce un po' di albume che solidifica in forma di pallina bianca, o vecchietto, appunto. Ma che ne volete? Vedete quante cose sappiamo? Vedete quante cose facciamo? Come gli ardini acciurati e odorosi siamo sempre briagnosi. Vi ringrazio con tutto l'ume core per l'affetto e le parole che mi rastevo con amore. Lo piacere fu assai grande per me. Baciamo le mani a tutti questi signori.